Te lo darò. I will give it to you. Può firmare qui? Could you sign here? Ehi, cos'è successo? Hey, what happened? Sono stato occupato tutto il giorno. I was busy all day. Sono tutti uguali. They are all the same. Non ho superato i test. I failed the tests. Facciamo una pausa. Let's take a break. Devo andare ora. I have to go now. Il treno era affollato. The train was crowded. Voglio parlare con te.